Cari amici e carissime amiche di YouTube e di tutti i social, un caro saluto da Vincent Lionheart, lampi del pensiero libero e quotidiano. Mi raccomando, lasciate un bel pollice in su. Il mio canto non è spento, il mio ritmo non è fermo, l'inferno non mi frena, la regina rende la mia via, una poesia a dir poco, serena.